E' una giornata bellissima! Spostati! Ehi, sono agganciata al tuo zainetto! Ehi, mi senti? Oh, ma dai! Ma non ti fermi! Ma cosa stai facendo? Ai! Che dolore! Sul serio, che perdente! Un po' di senate non ha mai fatto male a nessuno. E' ora di pranzo! Ciao, vieni a sederti con me! Certo! Cosa? Ti sei fatta la cacca nei pantaloni! Che schifo! Non posso andare in giro così! Ma che fai? Non ho altra scelta! Addio! Cosa? Accidenti! Ora devo pulire questo schifo! Ah, è senape! Io non c'entro niente! Che cos'è? Un quattro? E' inaccettabile! Ecco il tuo pranzo! Va bene! Ecco, fai la brava! Oh, hamburger gratis! E la senape! Niente male! Ancora una gamba e abbiamo finito! Non se l'aspetta! Devo solo assicurarmi che non ci sia nessuno! Quella leccina non finiva più! Sto scoppiando! Avanti, è libero! Un ragno! Oh no! Smettila di riprendermi! Devo postarlo! Non sei stata molto gentile! Oh, lo so! Vero? E poi è scappata via! E ora mi vendicherò! Rimettiamoti a posto! Va bene, ci sentiamo dopo! Ah, perfetto! Tanta sete! Cosa? Così impari a farvegli scherzi! Fai sul serio! Sono fradicia! Ora sono cavoli! Ho due denti! Torna qui! No! Aspetta! Non sei così coraggiosa, eh? Ai! Congratulazioni per essere stata una vera perdente! Cosa? Se sei perdente, rimarrai sempre un perdente! Che ti ridi? Sei stata bocciata! Ma dai! Entrambe avete molto da imparare! Sono cavoli vostri! Ma cos'è stato? Era il nostro futuro! Aiutami! Hai molto lavoro da fare! Ecco! Permettimi di aiutarti! Prima togliamo questi occhiali! Le ragazze popolari usano le lenti a contatto! Caspita! Ci vedo benissimo! Wow! Non ci posso credere! Cos'hai sul viso? Acne! Dobbiamo fare subito qualcosa! No! No! Oh! Sono tosti! Ma io sono piuttosta di loro! Oh! Oh! Meglio! Ma ora guarda che peli! Aiuto! Non preoccuparti! Te li strapperò via! Ma come sei esagerata! Non ho nemmeno iniziato! Vedi? Non è stato poi così male! Aspetta! Non abbiamo ancora finito! Ai! Sì! No! Assolutamente no! Oh sì! Assolutamente sì! Aspetta! Grazie! Ma ora continuiamo! Devo assolutamente sistemarti i capelli! Facciamoli ricci! Non penso che mi stiano bene! Non vanno bene? Ci penso io! Sono peggio adesso! Oh! Rilassati! Ok? Non ho ancora finito! Adesso sì che vanno meglio! E ora il rossetto! No! Non così! Pensavo che si facesse così! Perché non fai fare a me? Lascia che ti metta questo! Aciù! Caspita! Sei buffa! Lì sta ruotito addosso! Fammi pulire! Oh! Che bella maglietta! Posso averla? Certo! È così rosa e alla moda! Ah! Accidenti! Non così! Ecco! Cosa ne pensi? Cavolo! Sembri quasi perfetta! Beh, quasi! Senti! Ti presto una gonna! Grazie! Puoi chiudere gli occhi! Va bene! Sono pronta! Wow! Stai benissimo! Dammi il cinque! Sembra che ci sia sfuggito qualcosa! Sai cosa dobbiamo fare? Bene! Come sono bella! Lui amerà il mio nuovo look! Lui? Dammi quella foto! Ne sei proprio sicura? È il mio ragazzo! Ehi! Ho un'idea! Le gemme sono molto in voga! Danno un tocco di brillantezza a qualsiasi look! Vedi? Wow! Sei un genio! Ecco, prendi! E lui sarà mio! Wow! Mi piacciono! Ehi! Guarda! Sì! Così bella! X meno 2 uguale 1! Capito? No! Non ci posso credere! Dobbiamo tornare alle basi! Ci provo! Ci provo! È così difficile! Il nostro obiettivo è trovare X! Ce la puoi fare! Dai! Ci sei quasi! Oh! Ma non riesco! Certo che puoi! Ci sei quasi! Oh! Sto sudando! Ecco! Anzi! Sono riuscita! Sì! Ce l'ho fatta! Evviva! È così stupida! Non posso credere che ce l'abbiamo fatta! Tutto quel duro lavoro ne è volso la pena! Assolutamente! Oh! Ehi! Ehi! Ciao! Io... Voi due state ancora insieme! Cosa? Oh! Ciao! Dove sta andando? Lasciatemi in pace! Ehi! Ci servono le risposte! Questa è l'unica via! Ehi! Che cosa? Che cosa? Sono il re del mondo! Oh! Eccoti! No! Non imbrogliare! Aspetta! Casey! Casey! Wow! Wow! Io ho delle lezioni! Questo è un sogno! È solo un sogno! Oh! Oh! Mi piace questo posto! Oh! Oh! Siamo nello spazio! Ehi, calmati! Ehi, tu! Estranei? Devo rimandarli indietro! Ragazze? Ragazze, io devo! Scappa! Ma voglio aiutarvi! Ciao, ragazzi! C'è dei nuovi! Sì! No, devo andare! Che cos'è? Ehi, tranquilli! Ehi, è solo un giocatore! Calma, se ne occuperemo noi! A posto! Mi piacciono! Sì, dobbiamo trovare il portale! Wow! È la nostra occasione! Andiamo! Sì! Andiamo! Proviamo quello! Ma dove sono tutti? Ehi! C'è? Dobbiamo uscire di qui! Nessuna connessione! Proviamo questo! Non servirà! E adesso cosa mi dici? Mamma, ma dai! Alza il telefono! È il preside! Ciao, ragazze! È il preside! È la fine! Intervaldo! Intervaldo! Devo rimandarvi indietro! Dov'è il portale? Soltanto nella nostra astronave! Hot dog! Pizza! Ehi, Casey! Prendiamo del cibo! Non abbiamo tempo per... Non è sicuro! Non è sicuro! Io mi mangerò il mio pranzo! Come sei infantile! Io prenderò questi! Sarà... Sarà... Ok! Negato! Io ho una carta! Ehi! Ragazze! Non fatemi perdere tempo! Mamma! Lily si comporta male! A posto! Veramente? Non male! È mia! Va bene! Guarda quei novellini! Che nerd! Facciamole uno scherzo! Di alla vita! Che cos'è? Vi mostrerò io chi è il capo qui! Ehi! Accendila! Mai! Ok! Vito! Sì! Ups! Prendi questa! Devo andare in bagno! Aspetta! Immagino che questo non sia per me! E nemmeno questo! Fa niente! Fa niente! Buon divertimento! Grazie! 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 Arrivazione della stanza attivata! Arrivazione della stanza attività! Wow! Wow! Sul serio? Che cafone! Oh! sì, per davvero addio Lily, andiamo wow che figo ok ma che carino oh ragazze quello è un... scappa andiamo oh ragazze non credo divertiamoci un po' oh no cosa hai fatto? ha funzionato ehi andiamo a lezione benvenuta salve ti provo tu? nome ok che bel nome ok wow ehi, non imbrogliare non dovrei essere qui mamma, ho bisogno del tuo aiuto è una perdita di tempo oh, tu che si? cosa? scusate questo dovrebbe aiutare professoressa ho bisogno di un nuovo quaderno oh ma come sei goffa brava sì usa il tuo portatile tieni grazie e tu chi sei? io sono Lily Lily oh che strano nome ok Lily sei venuta a salvarmi no sono venuta a divertirmi oh non va bene non va bene è ora di divertirsi è ora di divertirsi oh wow ne vuoi un po'? niente cibo niente cibo in classe ha ragione niente cibo oh oh vi piacciono e tutti questi? oh non direi mica no a tutti questi oh oh che cosa? sei forza prof è stata lei tu che cosa hai fatto preside che succede miss star? portatele via chi? devo trovarle prima che sia tardi non si va a arricchare Casey, sono occupata Ho bisogno delle risposte Ok Prendi Stanno barando Gravita Le mie risposte Non si bara Non si bara No, no, no It's the moment, don't be slow Hey, we've gotten on your mind, time never stops Listen to the world, you're unrised to the stars Life is here, life is now, don't lose your chance Play your music, live your life and do your dance Cease the movement, cease the moment, time is precious I want you to know it, time goes fast while you sleep It's the only thing you can ever see E andiamo Non si dorme, non si bara Non mi piace questo posto Casey, andiamo a casa Sono occupata Casey, ho detto casa Casa? Oh, va bene Segui bene Casey, fai qualcosa Che sta facendo? No Andiamoci da qui Wow, sei fantastica Andiamo Questa è la nostra unica possibilità Ciao tesoro Finalmente, siamo nello spazio Mamma, aiutaci Siete in un parco divertimenti Sono così felice per voi Divertitevi Resteremo qui per sempre Fermatevi Sono qui per aiutare Aiutare? Silenzio Ragazzi È ora di tornare Grazie, preside Ciao ragazzi Mi mancheranno Non ce l'abbiamo fatta Controlliamo Dimmi, tu sei un alieno? Ma sei pazza Sì Sì Brava Ora passiamo agli esami Non so le risposte Io ho le risposte per te Grazie Accidenti Non posso essere in ritardo Devo mettermi i vestiti Oh, lo zaino Oh, il caffè Devo prendere le chiavi Oh, no Scusa, mamma Ci vediamo dopo Bisogna assumere un po' di caffeina Tesori miei Vi renderò bellissimi Ci siamo quasi Sono qui Oh, no È un test È un test Un test? Cosa intendete? Il test inizia tra un minuto Santo cielo Come ho fatto a dimenticarmi il test? Dov'è il mio foglietto? Forza Ah, abbiamo bisogno di un travestimento Sono un genio Ora sono pronta per il test Wow, ma è fantastico Cosa stai facendo, Reggio? Sto facendo il test, professoressa Accidenti, che fortuna Accidenti, che paura Buongiorno, studenti Ora farete un test Che cosa? Un altro test? Mi serve aiuto Il mio telefono Bene, metterò il telefono qui E disegnerò intorno al telefono Bella forma Sì, e sono pronta per il test E credo di poter ottenere un bell'otto Niente quaderni, signorina Oh, come farò a prendere un otto senza barare? Ciao, ciao, telefono Oh, ho un'idea Oh, è ora di diventare furbi, gente Avanti, lavora con me, colla Che succede laggiù? Cos'è questa roba? La mia mano è bloccata Sembra tutto a posto Ora dov'ero Oh, ci è mancato poco Bene, devo rimettermi al lavoro Applicherò la colla sulla custodia del telefono E attaccherò le matite colorate Grande Ah, è l'ora del selfie Devo avere la giusta angolazione Va bene Oh, sta arrivando Mi sembra un po' strano Ah, va bene C'è cascato Il mio foglietto è tornato Ok, bene, bene Ok, va bene Cosa credi di fare? Salve, prof È la tua ultima possibilità Oh, lasciamo perdere Ah, questa è la tua ultima possibilità Ah, devo bere qualcosa Così fresca Oh, ho un'idea Ho solo bisogno di un pennarello e le risposte Basterà scarabocchiare sulla bottiglia Vorrei aver conosciuto questo trucco prima Ecco qua Ora stai finché non avrò bisogno di te Accidenti, ho sete Ehi, posso avere un sorso? Oh, certo Prendi pure Grazie, la coca è la mia preferita Fammi vedere quella bottiglia Io... Oh, guarda che soppievo qui Oddio, come c'è arrivato lì? Vuoi riparare? Pulizione Oh, per favore Ah, finalmente una pausa Oh, balanca Oh, cavolo Devo riordinare il mio armadietto Va bene Dei sacchetti di carta colorati e qualche calamita risolveranno questo problema Mi attaccherò il sacchetto di carta con la calamita Un altro qui Metterò le mie cose nei sacchetti Anche le penne e le matite Carino, eh? Marie Kondo sarebbe orgogliosa di me Non vedo l'ora di sapere come sono andata al test Il tuo test, invece Grazie, prof Che cosa? Un quattro meno? Ma come? Sono disperata Oh, conosco un trucchetto per cambiare il voto Un colpo qui e un altro qui Ah, sono così orgogliosa di me? Gabby Punizione Due ore di punizione Non esiste Oh, che noia Oh, che cosa posso fare? Le penne sono noiose Sono così annoiata Oh, che casino Userò queste graffette Guarda come sono belle Oh, il signor elefante vuole aiutare E ti attacco Carina ma non abbastanza Oh no, mi sto ancora annoiando Le caramelle mi salveranno Oh sì Un piccolo lecca-lecca e una pistola a caldo Stenderò la colla sullecca-lecca Ora attaccherò la graffetta sullecca-lecca Molto carina Ah, è proprio come per magia E ora le matite Rendiamole carine Terrò la matita in questo modo E metterò della colla calda sulle estremità Ci deve essere una quantità sufficiente Ok, ora attaccherò le caramelle Ah, che bella cancelleria L'adoro L'ultima Rendiamola più brillante Applicherò di nuovo la colla Ah, e ora il glitter Verserò il glitter sulla colla Oh, oh, favoloso E se aggiungessi più colori? Oh, sì La fata madrina degli unicorni Com'è carina È ora di disegnare Una piccola faccina sorridente per te Oh, accidenti Dove ho messo il temperino? Forse nello zaino Oh, che sciocchina Ma certo Signor tempera matite Fammi vedere cosa sai fare Gira, gira, gira E tempera Spettacolare Ora torniamo al lavoro Fatto Aggiungerò dei colori La pittura d'acquarello sarà perfetta Per il mio capolavoro Ok Oh, no Il mio disegno Come faccio adesso? Oh, io lo so Nessun problema Basterà del nastro adesivo Lo girerò intorno al tavolo E poi Lo attaccherò al nastro stesso Il bicchiere adesso va dentro Bene E una volta finito con il pennello Basterà immergerlo nell'acqua E asciugarlo in un bicchiere separato Ah, devo iniziare a studiare per il test La mamma sarà felice Oh, oh Devo fare geometria Fare un cerchio Facilissimo Ma non sembra un cerchio Ci deve essere un altro modo per fare un cerchio Matite e forbici Attaccherò la matita su un lato delle forbici E poi la stringerò con il nastro Ecco Metterò le forbici sulla carta E sposterò il foglio finché non otterrò un cerchio Che bel cerchio Ottimo lavoro Andiamo avanti Oh, non sono una fan dell'aritmetica ma Forse mi devo prima idratare So come fare Un bicchiere Due bicchieri Tre bicchieri Quattro bicchieri Cinque bicchieri Ma che figo Ho tutte le operazioni di base Facciamolo Ah, finalmente ho fatto tutto Oh Ehi prof, occhi a quello che fai Ora devo rimettere tutto a posto Ma guarda che casino Oh, so cosa può aiutarmi Una stampante per etichette Sì Devo accenderla Scegliere l'etichetta E stampare Ecco che arriva Le etichette sono pronte E sono fatti anche tutti i fermacarte Ah, ora posso rilassarmi Spiegami questo Oh no I ragazzi di oggi Pensi di potermi fermare? Oh no, non puoi Sì, la superficie è perfetta per l'arte Rimani fermo, per favore Cos'è stato? Questi ragazzi hanno sempre qualcosa in mente Ci è mancato poco Uh, com'è caldo qui L'aria condizionata non funziona Oh, ottima idea Vai via Ho bisogno di spazio per la mia invenzione C'è qualcosa che il nastro adesivo non può fare? Attaccherò l'altra estremità qui E lo tirerò giù E ho un bel ventaglio di carta Ah, bello e funzionale Molto meglio Che noia Non so che fare Forse c'è qualcosa nello zainetto che potrà aiutarmi Vediamo Una penna? Wow, com'è bella Ma guarda che colore Wow, è una calamita Non cadono nemmeno se le scuoti Cos'altro può fare? Bene Sembra una trottola Cosa succede se la giro? Wow, ragazzi, levita È una trottola levitante? Wow Sì Lasciamolo riposare per un po' Oh no, ho un test Oh, ehi Pixie Aiutami, ho bisogno di un supporto per il mio telefono Certo Figo Toglierò di mezzo questi capelli Metterò la custodia del telefono sotto la maglietta Ora metterò il telefono nella custodia Perfetto Sono pronta per il test Così, no? Ok Aspetta, Pixie Solo un altro po' Così nessuno lo vedrà Prima che ti veda Forza Quattro Un altro quattro Ecco cosa succede se i ragazzini giocano troppo ai videogiochi Incredibile Cos'è tutto questo rumore? Cosa sta succedendo? Mi fai solletico, Rachel Sbrigati Molto sospetto Oh no Va tutto bene? Sì, sì, quasi fatto E tu? Quasi fatto, bravo Ok Fammi vedere Oh, accidenti Fa che sia un otto, per favore Ben fatto Ecco il tuo test Oh, veramente? Sì Oh wow, che giornata Oh no È già mattina No, perché? Sto cercando di leggere Oh, non voglio essere una nerd Oh Tu? Non baciarmi, ti prego No, scusa È solo che devo portare gli occhiali Non preoccuparti Ti aiuterò io Veramente? Sì, andiamo Oh, il mio Finn E segna Davvero? Sì È Finn Devo sistemarmi il trucco Userò questo pennello Le mie ciglia Hanno bisogno di più volume Oh, non riesco a vedere niente Eh, Savvy Oh, Finn È tutto il giorno Che desidero baciarti Che fai? Oh, scusa Non riesco a vedere Senza i miei occhiali Mi facciano le ragazze Come? Volevi baciarla? Che hai in faccia? Niente Ah, porti gli occhiali Oh, Finn Che schifo Oh no Noi abbiamo chiuso Per favore Non lasciarmi Oh Addio, nerd Oh, Finn No, torna qui Non porterò più gli occhiali Oh, poverina Non piangere Comunque Il tuo trucco fa schifo Accidenti Ambigua La mia vita è rovinata Finn non mi amerà Con questi stupidi occhiali Lascia che ti aiuti Un bel cerotto Ti farà passare la bua Grazie E non dimenticarti gli occhiali Andiamo in classe adesso Guardate il mio nuovo ballo Ragazzi È l'ora del mio tè Forse se lo bevo senza il coperchio Che cavolo Gli occhiali si sono appannati Ehi, Justin, prendi Che diavolo Oh no Ops Scusa Che stupidi Ho i miei occhiali Forse li ho trovati No, non sono i miei occhiali Dove saranno finiti? Forse qui Cosa sta succedendo? È come cercare un ago in un pagliaio Aspetta un attimo Missione compiuta Ai miei occhiali Venite da mamma Oh no Oh Che? Ah, me la pagherai No, è solo una stupida scarpa Aspetta Eccoli Che è successo? Ti sei persa tutto Ok Chi è stato? Le nerd Voi due Punizione No Siamo in punizione Odio questo posto Adesso rimanete qui a studiare Leggete tutti questi libri E che ci vuole? Per me è un gioco da ragazzi Adoro la conoscenza Cosa? Oh, che schifo Non voglio fare niente Stupidi occhiali Non sono una nerd Accidenti Sto rovinando il mio trucco Che lagnosa che è Non preoccuparti Ti aiuterò io Oh Ma veramente Figo Fammi prendere i miei occhiali Ma sono bloccati Aiutami Rachel Che cosa stai facendo? Fermati Ci sono riuscita Accidenti Molti peli Dove sono i miei occhiali? Eccoli Wow, grazie Oh, la mia testa Ma ora almeno ci vedo Che fai? Eh, niente Finalmente Guarda cosa ho trovato Oh, un'idea Seguimi Questa spilla ci farà uscire Ho visto questo trucco in un film Figo Andiamocene di qui Sì Ma dove siamo finite? Dobbiamo uscire di qui Ok Sì, andiamo Fa così freddo Puoi prendere il mio magnone? Tieni Grazie Cos'è quello? Dove sono i miei occhiali? Non riesco più a vedere Rachel Rachel, non lasciarmi qui Oh, il mio libro preferito La fisica quantistica Giù Oddio Non riesco a vedere I miei occhiali sono così Rachel Cosa? Cosa vedo? Rachel, c'è qualcosa di strano qui dentro? Sono solo vestiti Oh, cos'è che si muove? Cos'è questo strano pedale? Ciao ragazze Ahia Scappiamo via di qui Ragazze, zitte Sto cercando di dormire Oh, i ragazzi di oggi Che posto orribile Sì, tornate dai vostri amici nerd Ma che cos'hai sul magnone? I miei occhiali? Pensavo di averli persi Ehi Scusi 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 Voglio andare Sono così stanca Che mi prendono in giro Fammi vedere Cos'è questo? Ah Interessante Diamo un'occhiata A cosa c'è dentro Io Questo cos'è? Che schifo Oh, queste lenti sembrano carine Sono perfette per te Liberiamoci da questi occhiali Non esiste Forza Hai bisogno di un bel makeover? Sono pronta Non avere paura Rachel ti aiuterà Io non porto le lenti Forza Forza Vieni qui Per favore Qualcuno che mi assistia Tragica Sono allergica Va bene allora Rendiamo i tuoi occhiali Più alla moda E come? Guarda Impara Sono brava A fare makeover Grazie a questa crema I tuoi occhiali Saranno tutti rosa Ora mettiamoli Nell'acqua Wow Potrei fare makeover Tutti i giorni E guarda un po' Che figata Aspetta Non abbiamo ancora finito Vediamo cos'ho Nello zaino di bellezza Sì Mi piace Aggiungiamo qualche piccola decorazione Gli strass renderanno I tuoi occhiali super lucenti Wow Incredibile Occidenti Super sabbi in soccorso Theo Non preoccuparti So cosa fare La mia cintura Risolverà questo tipo Di problema Un trucchetto Che usano i designer Ecco Wow Li adoro Santo cielo Adoro i miei nuovi occhiali Grazie sabbi Ora ti renderò Ancora più bella Cosa posso usare Adesso La maschera Di afrodite È quello Che ti ci vuole Ti sta benissimo Per favore Non riesco a tirare E voglio una recensione Positiva Sono carina Adesso Adesso Ancigenti Aspetta Ti pulisco il viso Cos'è questo schifo Questo brufolo è enorme Sta crescendo Non credo di avere qualcosa per i brufoli Beh io non ho i brufoli Ma troverò qualcosa Ecco cosa posso usare Conosco un trucchetto Smontiamo la penna E ora rimuoviamo questi maledetti brufoli Io Adesso sto meglio Hai delle macchie rosse Copriamole Ti metterò questo bel cerotto E le macchie rosse sono sparite Aggiungiamo degli altri adesivi Ego Sono una nerda alla moda Ragazza mia Non ci siamo proprio Siediti Ora ci penso io Cos'è? Una pillola per pulire i tuoi denti Non so La proverò però Mi sento la bocca super fresca Sta meglio? Sì Oh no I miei denti fanno schifo Aspetta Devo controllare il mio arsenale di bellezza Proviamo questo orsetto Questo simpatico gadget ti aiuterà Apri la bocca Non sono tanto sicura Ok Ora basta Scusa I miei denti sono così bianchi Va meglio Le tue labbra sono così pallide Fammi trovare qualcos'altro Vediamo Cos'altro ho Sceglitene uno Tra tutti questi? Non so quale scegliere Non ho mai usato un rossetto prima Prenderò questo Wow Il mio primo rossetto Dai Rachel Ce la puoi fare? Come sto? Oh no Beh Basterà qualche piccolo ritocco qua e là Wow Sto bene Fammi controllare Sì Stai bene Fammi vedere Ti serve un po' di ombretto Ti darò i tuoi occhiali più tardi Oh colpa mia Hai bisogno di questo tesoro Vediamo quale ti starà meglio Penso che questa tonalità sia la scelta migliore Oh I miei occhi sono così colorati Ora Il tocco finale Un po' di glitter Lo userai su tutto Preparati Per un po' di magia Wow Ora puoi rimetterti gli occhiali Oh no Scusa tesoro Ti ho rovinato gli occhiali Aspetta Conosco un trucco Fidati Userò le atte degli occhiali Per truccarti E sfumiamo il tutto Tira in dentro le guance Ah Fatto Figo Adesso voglio vedere come sto Wow Le mie guance sono stupende Abbiamo un altro problema Hai la stessa pettinatura di mia nonna Mi piace la mia conciatura Ah Questi non ti servono più Fammi guardare qui intorno Ah Ci sarà qualcosa Santo cielo Ciao piccola principessa I tuoi riccioli Sono davvero fantastici Che ne dici di un bel taglio di capelli No Ah Molto meglio Ora sistemiamoti i capelli Oh Pensavo avresti tagliati i capelli E la mia bambua Guarda cosa abbiamo qui Ti sarà benissimo Con queste extension I tuoi capelli saranno bellissimi Figo Ora aggiungiamo qualche accessorio Questi fermagli sono perfetti Che bello Accidenti Devo assolutamente toglierti questi vestiti Fammi vedere cosa hai nel guardaroba Ok Mamma È una vera tragedia Troppo vecchio Troppo infantile Troppo unto Posso fare qualcosa Sabi No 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 Hai qualcosa di più Nuovo Non preoccuparti Porto sempre dei vestiti con me Ecco Prova questi Ok Credibile Domani verrai a scuola proprio così Sì Ehi perdenti Il brutto natrocolo è diventato un bellissimo cigno Andiamo sorellina Wow Wow Che figa Voglio anche io gli occhiali Oh wow Pure io Sì Anch'io Ciao Ciao Ti chiamo Più tardi Come va Bella A dire il vero Lei è con me Aspettate Ragazze Devo confessarvi una cosa Anch'io porto gli occhiali Scusa i miei amici Mi stanno aspettando Oh sul serio Mi dice sempre male Accidenti Mi sembra di avere un cespuglio in testa Ora basta Adesso li avrò belli lisci Voglio aggiungere anche del colore Speriamo bene Non male Ho quasi finito Vediamo Wow Ma chi è questa ragazza che vedo nello specchio? Ma doveva passare qualcuno? Ciao I miei capelli Rimango da te per una settimana Britney Tu Bisogna essere super puliti Quando si sta a casa degli altri Ci sono quasi Quale prodotto per capelli dovrei usare? Ricci selvaggi? Riccioli definiti? Solo per capelli ricci? Ah Ecco qui La classica saponetta Ora posso lavarmi per bene Trenta minuti dopo Ma quanto ti manca ancora? L'acqua va salvata Britney Guarda che Che schifo Ma di chi sono tutti questi capelli? Si sta facendo caldo qui dentro E non lo sopporto più Oh no Il calore rovinerà i miei capelli Che bei capelli Devo bagnarli Subito Spazzola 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 Oh no È un'emergenza Molto meglio Che caldo Ma perché a me? Mi rimane una sola cosa da fare Tempi disperati richiedono misure disperate È sempre un gallum No Per favore Doddy Cosa ti succede? Svegliati Oh Britney Oh Britney Sono calva È così Sabby Cos'hai combinato? Oh Sabby Guarda cosa hai fatto Oh no Tu Scappa È ora per i miei trattamenti di bellezza Devo asciugarmi i capelli Sul serio? Non dovrei davvero farlo Ho usato questo di asciugamano per i miei piedi Non sta funzionando Oh Quanti ne dovrò ancora usare? Ancora bagnati Ho bisogno di altri asciugamani Prenderò questo qui Si preso Britney Fatto Ma manca ancora qualcosa Ok Facciamolo If you wanna be the cash I will the rubber band Oh che cosa? Oh no Nessuno deve vedere quel video Cancella, cancella Asciugliamoli Scuotiamoli per beni Oh no So cosa fare Meno male che sono brava a creare Adesso vedrete Che maestria con i nodi Ora devo solo aspettare Oh è ora E in men che non si dica Boom Ehi Britney Oh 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 Savvy Savvy perché hai Oh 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 mio Dio Aspetta di cheese Cosa Guarda che caccola La custodirò per sempre Ora sono pronta a creare qualcosa di nuovo Facciamolo Mi servono due avocado Mi servono due avocado tagliati a metà Ora togliamo il nocciolo E stringiamo Mmm Questi avocado Sono perfetti Ne metterò da parte degli altri per Savvy Boom E magia sia Ora ho una bella maschera per capelli Può sembrare disgustosa Ma in realtà fa benissimo Il processo è simile a quello del guacamole Mettiamoci la stagnola Ah figo Ora aspettiamo Farò finta di leggere Mmm Un cupcake Oh Guacamole Ah ne voglio un po' Sembra buonissimo Mmm Oh Ecco il pane Questa giornata sta andando alla grande Un ottimo brunch Oh sto per vomitare La consistenza è strana Ma sai che c'è? L'igiene dentale È sempre un must 9 dentisti su 10 Non consigliano questo metodo Oh Oh un cupcake Ah il mio giorno fortunato Credo siano puliti Oh Ehi Qual è il mio cupcake? Oh vuoi il cupcake? Allora prendilo Il mio cupcake Sei una nanetta Il mio cupcake Come no? Cupcake Cupcake Devo trovare qualcuno Con cui andare al balo di fine anno Ah io so con chi andarci Mi chiamo Finn Ma la gente mi chiama Figo Ma piace anche a te Andrò io per prima Ora le faccio vedere io Ciao Finn Oh Ehi Savvy Tutto bene? Aspetta e vedrai Questa è per te Come sai? Savvy Hai qualcosa? Tra i capelli Penso che questa sia tua Ma dove l'hai trovata? Sono una grande È quasi ora di allenarsi Evviva Voglio tirarmi sui capelli In una coda di cavallo L'ultima volta è stato un disastro No Di nuovo Meno male che ne ho Beh Un bel po' Proviamo nuovamente Questa volta voglio assomigliare Alla principessa a Lea Non funziona Aspetta Savvy Arrabbiarsi Fa molto male Alle tue rughe Ah Credo sia del tutto inutile Direi che mi sono anche allenata Oh Wow Come sono colorati Bene Se non fatico Non avrò Finn Che fatica Oh no Spero che nessuno Si sia accorto Oh Che schifo Ragazzi Ma sono solo dei peli Guardate Forse dovrei andare Dall'estetista Devo farmi una doccia Così sarò di nuovo Pulita e profumata Oh no Un alieno Ma che fa? Ho mezz'agerata Fatto Un ballo Savvy Dobbiamo prepararci Pronto Adesso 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 Chi ha chiamato? Devi aiutarci Sì Ne hai proprio bisogno Non vedo l'ora Doppie punte Ora vi alivino Cosa farai? Ci penso io So io cosa fare Sono stato distratto dai monaci buddisti Sì Sei pronta? Ma è un sogno Ti piacerebbe Ora non muoverti Solo le punte? Accidenti Ok ok Puoi smettere di urlare Wow Ci hai messo tipo un secondo Oh Wow Sono bellissimi La prossima Sei pronta? Sì Sei sicuro che così va bene? Fidati Riesci a vedere cosa sto facendo? No sento solo il rumore dell'asciugacapelli Attivati su Wow Ma non abbiamo ancora finito Un fermaglio qui E un altro qui Ci siamo dolcezza Bellissimi Sei così bella? Siamo pronte? Manca ancora qualcosina Wow Siamo così scintillanti Il mio lavoro qui è finito Ciao Grazie Andiamo Sì I miei capelli Oh no Prima di tutto troviamo qualcosa da mettere Sì È più facile a dirsi che a farsi Oh no E anche no Ah Questo vestito andrà benissimo Questo vestito è perfetto Molto divertente Sì Sto troppo bene Toglilo Penso che tu ti debba cambiare Mi la farò pagare prima o poi Ora nessuno può vedermi E voglio questo Questo vestito sembra fatto apposta per me Oh no È bloccato Rilassati Oh di nuovo Lo stesso vestito Beh sta meglio a me Adesso vatti a cambiare Va bene Altro che settimana della moda di Parigi Io sì che sono una vera fashionista Vediamo se questa volta mi è copiata Sarà davvero ridicola Oh Come? Lo sapevo Immortalata per sempre La terrò tutta per me No No Troppo lenta Cosa? Ma cos'è? È un altro dei suoi scherzi Cosa? Un matrimonio Ma fai sul serio Tu e Finn siete sposati Noi siamo destinati a stare insieme No Ora basta fare il pagliaccio Facciamo sul serio Oh Sì Sono armata e pronta anch'io Ora sono cavoli tuoi Finn è mio Dunque Passiamo a qualcosa di meno drammatico Wow Wow Che bel boccolo Grande Questi sì che sono dei bei riccioli Ai Fai calma Britney Non hai ancora finito E attorciglia Ai No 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 Oh Ecco come li voglio Iniziamo subito Spero tanto di riuscire a farli uguale Scommetto che non sono la sola ad essere impedita Ho tipo un milione di nodi Ehm Oh Voglio vedere qualche tutorial sul canale Lala Sembra facile in video Oh Penso di aver capito Sì Ora lo sto facendo nel modo giusto Le mani vanno da sole Sì Stanno venendo bene Tu vai qui Mi piacciono Oh Sei un bersaglio così facile Che cosa? Battele via Non può essere Oh Oh Oh